not to the musical previously on not to the musical non lo so amico io ringrazio Luca Lorenzetti per il Barnelli che ce lo stiamo scassando ad ampi fiati durante questa serata, è vero? è verissimo è vero sono rimasti 5 pezzi sulla scocchiera io penso che mangerò la regina vai Ralf, provami a ripetere guarda su sull'astro di Formagine poi faccia guarda su sull'astro di Formagine No, se è un terrore senza ritenere non potremmo più Ci crescerà in bai E' gratuito di Saiska Oggi scriveremo delle arance per il perplesso a Rob Pimpia Questa è la normalissima reazione che ha Ralph di fronte a un cibo sano E' normale, non impressionatevi, non morirà Il giorno che metteranno le telecamere che riprendono anche gli odori vi daremo nuove emozioni Non so se sei se ti preoccuparti, ma il nostro canso Paolo sta sentando molto bene E' davvero scusata E' non potuto farlo con noi Quindi abbiamo bisogno di un'altra supporta Ma non si è pronto per questo, certo? Vai! Era qui, era sotto il suo culo Abbiamo cercato questa copra tutta la notte Allora, il riassunto della giornata Larsen è morto di vomito Paolo pure Lui ha dovuto fare il frontman Io domani sarò morto perché un cretino aveva una mascherina che non usa e mi ha appena stato notito in faccia Non è vero, non l'hai neanche stato notito Ce ne sono altre 5 di mascherina Non l'ho neanche stato notito Allora io ti rispondo così Frago rum Ma le tue medicine quali suono? L'alcol, che cazzo di domande suono E la terza, quella che hai proposto tu Il napal per te No, è la supposta di carne Ah, la supposta di carne, si E va messo nel paziente Che diventerà un po' meno paziente E si incazzerà di brutta Per il piano Per il piano Per il piano Per il piano Non lo so Non lo so Per il piano Per il piano Mario! Puoi essere mio amoroso! Come le regate! Ciao bella! Il Napalm per te!